E c'è stata dunque una nuova tragedia del mare in Italia. Una barca di migranti è naufragata questa mattina davanti alle coste calabresi di Steccato di Cutro, a una trentina di chilometri da Crotone. Viaggiavano di notte, H e Jim. Due clandestini in fuga da situazioni differenti, ma insostenibili per entrambi. Spaventose nottate, con il Mississippi immerso in fitte coltri di nebbia, oppure in burrasca, per le tempeste di pioggia e vento. Viaggiavano di notte, Huck e Jim. Huck aveva imparato da Jim le più bizzarre superstizioni della sua gente. Io penso che a Jim la sua famiglia gli manca proprio come ai bianchi. Sembra impossibile, eppure penso che è davvero così. Viaggiavano di notte, Huck e Jim. Jim non aveva tutti i torti. Aveva davvero ragione. Anzi, per essere un negro faceva ragionamenti niente male. Viaggiavano di notte, Huck e Jim. Il re per 40 sporchi dollari aveva venduto Jim. Sono andato a dormire, avevo il cuore spezzato e non me ne importava un fico di quello che capitava a me e alla zattera. Viaggiavano di notte, Huck e Jim. Mi ci è voluto un quarto d'ora prima di riuscire ad alzarmi e chiedere scusa a un negro, ma ce l'ho fatta. E dopo non mi dispiaceva per niente. Non mi sono mai più preso a gioco di lui. Viaggiavano di notte, Huck e Jim. Jim continuava a parlare ad alta voce, mentre io parlavo tra me e me. Diceva che la prima cosa che voleva fare in uno stato libero era mettere da parte dei soldi, senza spendere un centesimo. E quando ne aveva abbastanza comprava sua moglie. Viaggiavano di notte, Huck e Jim. Se ne sono andati, i due figli a nord e la madre a sud, verso New Orleans. Pensavo a quelle poverelle e come ai negri scoppiasse il cuore per il dolore. Tra i peccati che spedivano dritti all'inferno, dare aiuto a uno schiavo fuggitivo era in cima alla lista. E va bene, allora io andrò all'inferno. They cannot walk themselves.